Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Canta nella Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi siamo qui con Claudia Qualerella. Ciao a tutti. E la canzone che vi insegneremo è... You are the reason. You are the reason. Di Scott. Callum Scott. Callum Scott. Dopo la sigla. Bene, prima di proseguire con questo video, io vi ricordo di iscrivervi a questo canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanella così vi arriverà una notifica ogni qualvolta esce un video nuovo. Andiamo agli accordi. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi fondamentalmente che sono il Si bemolle, quindi dove abbiamo i due tasti neri e qui c'è il Do, Si, Si bemolle, Re, Fa. Queste note formano il Si bemolle. Poi avremo Sol minore, andiamo indietro, La, Sol. Sol, Si bemolle, Re. Formano il Sol minore. Poi abbiamo Mi bemolle maggiore. Andiamo ancora indietro. Fa, Mi. Mi bemolle, Sol, Si bemolle. Ed infine il Fa maggiore. Quindi Fa, La, Do. E la canzone comincia così. There goes my heart beating Cause you are the reason I'm losing my sleep Please come back now There goes my mind racing And you are the reason That I'm still breathing I'm hopeless now Bene, arrivati qua c'è un passaggio Per passare al Mi bemolle E quindi c'è Come abbiamo visto Fa una volta Si bemolle E poi va direttamente al Mi bemolle Per fare il ritornello Come abbiamo visto C'è un altro accordo Che dal Mi bemolle maggiore Avremo il Mi bemolle minore Quindi anziché Mi bemolle Sol, Mi bemolle, Sol, Si bemolle Avremo il Sol bemolle anche Quindi Minore Ok Poi andiamo avanti con la seconda strofa Che sarà uguale alla prima Solo che ci sarà un accordo soltanto diverso Che adesso vi spiegherò There goes my hands shaking And you are the reason My heart keeps bleeding And I need you now If I could turn back the clock I'd make sure the light defeated the dark I spend every hour Of every day Keeping you safe Ecco qua Mette Per fare quel passaggio Che prima era Si bemolle Mi bemolle Mette il Re minore Che sarebbe Re Fa La E fa così I'd climb every mountain And swim every ocean Just to be with you And fix what I've broken Oh Cause I need you To see That you are the reason You are the reason You are the reason I need you to hold me tonight I climb every mountain And swim every ocean Just to be with you And fix what I've broken Cause I need you To see Minore E finisce Con il si bemolle Bene Come abbiamo visto Anche questo è un brano Semplice Da suonare al pianoforte Io ringrazio Claudia Grazie a te Per averci aiutato In questa canzone E vi lascio Come sempre In descrizione Un link Dove trovate il testo Con gli accordi Poi altri due link Per imparare un po' Di cose al pianoforte Per i principianti E in più La diteggiatura Per entrambe le mani Se voleste Accompagnarvi Anche utilizzando La mano sinistra C'è una puntata Che parla di come Poterlo fare Quindi vi lascerò Il link Anche di quella In descrizione Ok Ciao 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 Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima